Il bastardo di merda! Ma quale arbitro? Se sei furbo non rientri! Versivo! Versivo! Se sei furbo non rientri, coglione! Te lo giuro che voi non ve l'andate di passare! Cosa l'ordine? Va lì! Scherzo! Se sei furbo stai fuori, handicappato! Non fai male, non ci dà sarò! Oggi vabbiamo la roba della roba! Perché ci pia la perietà!